Agevoliamo il... Buonasera, in che cosa vi posso servire? Dovete fare un'offerta per i capicelati E tornate domani, che oggi non abbiamo nemmeno un cassa di un euro Ma allora non lo volete capire? Qua dovete pagare Ma di che state parlando? Della vigilanza Volete campare tranquilla, sì? Ma io non capisco Avete un bel mio concetto, eh? Sarebbe un peccato se si appicciasse Tutti in fumo Ah, ho capito Ma con me siete caduti male Hai sentito, bella? La signora non vuole pagare Spiratelo Sentite, bella signora Qua, se non pagate la famiglia Granato Sono mazzato Ma io sono la nipote di Salvatore Paracane E allora ci dovete dare di più No Marcella Non No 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 oh ma no! eccoci che faccio! lì c'è il mio capatone! lì c'è l'acqua della carogna! che è lì, ti è il tuo mondo! ah! non riesci a capire, non ti fa colleghi! se l'ho davvero uno, mi capito no! davvero uno! non riesci a partire! ah! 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 non mi dà la borsa! non mi dà la borsa! vada la borsa! guarda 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 la borsa! mi ha visto un mio merdo e dici la granada la famiglia soli e distrutti capito il nome di Salvatore Barragan, per Dio senno! Mi merdo! Ehi, come hanno fatto queste ricicraziate? Pettimmo il colpo di pane. Ehi, non ci lascio facciare tutto l'altro. Ehi, come hanno compilato queste ricicraziate? Ma sai che c'era qualche sopra l'orecchio voleva? Erano venuti per il pizzo. Ma tu ce l'hai detto chi dava un po' di Barragan, sì? Eh, gliel'ho detto! Ah, voleva un nuovo pizzo a te? Ma appena ho finito di dirglielo si sono messi a ridere! La famiglia che era nata! Sant'Averdolo, nome Salvatore Barragan, che è la loro nonna! Sant'Averdolo, nome Salvatore Barragan! Tu giuro! Tu giuro! Buongiorno! Buongiorno! Buongiorno!